Rosanna e Lino Banfi Rosanna e Lino Banfi E' un debutto quasi ufficiale di Rosanna Banfi, figlia prediletta di Lino Io prima ti ho sentito dire una cosa che mi ha intenerito molto E quindi mi puoi capire, quando hai detto presento io Duran Duran perché in famiglia acquisto molto Ti puoi immaginare quello che acquisto io di suffraggi in famiglia che presento mia figlia in Eurovisione Ma il tuo figlio fa teatro, fa cinema Sì, grazie Sì, ha fatto una cosa con me in un film e poi lo dice lei, che cosa hai fatto? Ho fatto grandi magazzini con lui, poi ho fatto altre piccole cose da sola E adesso spero di continuare E' bella questa figlia tua Mi hai riuscito veramente E' un lavoro enorme perché bisogna concentrarsi No, ma devo dire che poi ti assomiglia Vuoi fare già delle... No, no, ti assomiglia Guarda che ero un bel ragazzo, poi tu lo sai, mi conosci da moltissimi anni, sai che ero un bel ragazzo Devo dire che tempo fa... Facevo i fotoromanzi Sì, era veramente un bel ragazzo Poi non so perché, per quale strana combinazione del caso, per quale destino avverso c'è stata questa trasformazione Ma io ho scoperto il perché Perché? E' un po' la classe, tutti quelli del 1936 si rovinano col crescere Eh, to' freghetto Baudo Dai, lì l'annuncia la canzone di Dori, che è molto bella Sì, allora l'annunciamo... Tu dici... Dori Ghezzi Dori Ghezzi, canta Non finisce mai E non si finisce mai Ah, non si finisce mai Pensavo che era non finisce mai, allora approfittavo per fare la tenata Non si finisce mai Da capo, da capo Ok, mi voglio Da capo, forza, forza Dori Ghezzi Mi hai detto poco, anzi, so tutto di te, scusa Sì, è vero, io so tutto di lei Nell'83 ha cantato una bella canzone, è arrivata terza, adesso ti ha avuto arrivare prima Dori Ghezzi canta e non si finisce mai Ciao Milo Balfi, Rosanna Balfi Fiori a Rosanna e tanti auguri Ciao Grazie